leggo una che forse conoscete già. Bravo! È la storia di due amici. Giallo e blu. Uno si chiama giallo e l'altro si chiama blu. Quindi questa storia qui mi pare di capire che è abbastanza popolare e siamo molto contenti che sia molto popolare questa storia, perché è una storia che da tanti tanti anni continuiamo a leggere ai bambini. Quindi ci sono anche dei bambini che sono diventati grandi, che l'hanno ascoltata e continuano a leggerla magari ai loro bambini, non sono diventati papà e mamma. E così noi vogliamo continuare a leggere questa storia, che è proprio bellissima, e parla di piccolo blu e piccolo giallo. Ecco qua, questo è piccolo blu. Eccolo a casa con mamma blu e papà blu. Piccolo blu ha molti amici, ma il suo miglior amico è piccolo blu, che è giallo, che abita nella casa di fronte. Come si divertono a giocare, a nascondersi e al girotondo. In classe devono stare fermi e composti, ma dopo la scuola corrono e saltano. Un giorno mamma blu disse: io devo uscire, tu aspettami in casa. Ma piccolo blu voleva giocare con piccolo giallo e andò a cercarlo nella casa di fronte. Purtroppo la casa era vuota. Dov'era quello giallo? Lo cercò di qua, lo cercò di là, lo cercò dappertutto, finché improvvisamente, girato l'angolo, eccolo! Felicemente si abbracciarono. E si abbracciarono così forte che divennero verdi. Poi andarono a giocare al parco, cavarono un tunnel, rincorsero piccolo arancio, si arrampicarono su per una montagna. Quando furono stanchi, andarono a casa. Ma papà e mamma blu disse: tu non sei il nostro piccolo blu, tu sei verde. E papà e mamma giallo dissero: tu non sei il nostro piccolo giallo, tu sei verde. Piccolo blu e piccolo giallo erano molto tristi. Ci crederanno ora? Mamma blu e papà blu furono felici di vedere il loro piccolo blu. Lo baciarono e lo abbracciarono e abbracciarono anche piccolo giallo. Ma ecco che nell'abbraccio diventarono verdi. Ora capirono che cosa era successo e corsero alla casa di fronte per portare la buona notizia. Tutti si abbracciarono con gioia. I bambini giocarono fino all'ora di cena. Fine.